C'è un uomo che fa tremare i cacciatori di taglie quando lo incontrano, lo chiamano silenzio. Perché dopo che è passato lui, resta soltanto il silenzio e la morte. La tua pistola difende le ingiustizie. Anche mio figlio era innocente. Vendicherai mio figlio e salverai dalla morte. La morte e tanti altri disgraziati. Chiudi quella porta, Freddo. Hai sentito? L'altro ha sparato per legittima difesa. Forse è un buon sistema per uccidere, senza che la legge possa farci niente. Vi ho chiesto di venire perché voglio che uccidiate. Si tratta di tigreo. Ho ucciso mio figlio. Coligut! Porco usuraglio! Stai bene lì al caldo, eh? E se vuoi che te l'ammazzi, mettigli un taglio sulla testa. Non dovresti aver bisogno di taglie. Hai tutto l'interesse a ucciderlo. È un nemico di Bounty King. Il giorno potreste incontrare uno più svelto di voi. Sarà un giorno molto divertito. Voglio che Silenzio venga qui. Se riuscirà ad uccidermi, voi tutti sarete santi. Grazie a tutti.